credo che dobbiamo tutelare la sanità della regione Friuli Venezia Giulia e non di un pezzo di regione, un pezzo sì, un pezzo no. Io quello che ritengo che sia schifoso e che sia scandaloso è che l'assessore Telesca non abbia ancora nominato il direttore generale del Burlo, che era in scadenza in aprile di quest'anno e lo si sapeva 5 anni fa. 5 anni fa, perché il direttore generale scadeva dopo 5 anni. Allora io ritengo che sia schifoso che oggi non si sappia ancora e che ci sia un interim di una persona per bene, ma che probabilmente non sarà il nuovo direttore generale, nelle condizioni, è quell'acqua che non diamo alla pianta, fa parte di quell'acqua che noi non diamo alla pianta per arrivare morire. Allo spegnimento. Se io ho un poi sul Burlo aspetteremo la Telesca martedì, perché sarà il consiglio comunale, c'è stato questo slittamento, si fa no martedì, giusto, si parlerà di per merito dell'ottima organizzazione dei lavori del consiglio, ecco, da parte del Partito Democratico abbiamo dovuto spostare, certo, noi abbiamo spostato velocemente anche il presidio e saremo ad aspettarla là fuori. Vorrei un'iniziativa comune sul Burlo? No, si fanno iniziative comuni. Qui bisogna riportare al centro della riforma e della politica l'IRCCS di questa città. Non c'è più, ve lo siete dimenticati. Ma non è così, dai. Ma dai, dov'è? Dimmi. Allora, qual è il problema? Il problema è che... Ma spiegami qual è il problema, perché non l'ho capito. Il problema è che il Burlo deve diventare e deve essere chiaramente il punto di riferimento della pediatria regionale. L'avete deciso? Questo deve essere... L'avete deciso? Dove c'è scritto? Io l'ho deciso. Trova nella riforma dove il Burlo ha un ruolo più che ancillare. Nella riforma non esiste. Esiste il Burlo. Ma non esiste neanche. Non esiste neanche qua. Ragazzi, vabbè. Non esiste neanche nelle linee di gestione. Non esiste neanche nelle linee di gestione. Ci siamo dimenticati che avevamo un IRCCS 2015. Adesso ce ne ricordiamo. Torna a tolta l'acqua a questa pianta, ecco. Come diceva Patuanelli.